Questo è un bulldozer rivolta alla terra con il suo rastrello a tre denti piantiamo le carote i broccoli e le fragole e adesso innaffiamo come sono cresciuti questo è un camion sedetevi in carico andiamo è la vostra casa oh il fulmine ha colpito il tetto aiuto a fuoco ecco il camion dei bombieri ci aiuterà davanti a noi c'è il traffico non si può passare il camion di legname ha bloccato il passaggio il camion dei bombieri chiamano in aiuto un nemico stero un'azienda un'azienda che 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 No, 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 no. Abbiamo spento l'incendio! Grazie, elicottero! Macchinine, macchinine, ruote e cabine Le spingi e filano, a volte si infilano Urliamolo insieme, dai! Macchinine! Macchinine, macchinine, hanno fari e lucine Costruiscono e scavano, consegnano, sollevano Puliscono, sistemano, soccorrono e scaricano Sono tutte qui per te! Macchinine, macchinine, ruote e cabine Le spingi e filano, a volte si infilano Urliamolo forte, dai! Macchinine! Macchinine, macchinine, hanno fari e lucine Le spingi e filano, a volte si infilano Urliamolo sempre qui con te Del solutions! Luca, mi passa una? determinato way! Si qua non, è che fissimi! Questigono, maiconhe? E furti, maiconhe? Dove! Ho, ho. È vero? Le spingi e spingi Sì, sì. Grazie per la visione! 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 Grazie per la visione!